Si è stancata ormai la memoria di contare solo morti, morti dalle gengive straziate perché avevano denti d'oro, morti dai capelli tagliati per denudarli di tutto, morti che scavarono la fossa dove furono sepolti. Morti che cercano invano la loro testa fra le mani dei loro carnefici. Morti d'un colpo d'aria rossa nell'ombra del bombardamento. Morti che ostinatamente hanno il ventre che si gonfia di respiro. E quindi vivi. Senti in gabbia, perseguitati, inerti, e dove possono sognano, danzando strade piene di schegge, a piedi nudi, senza nessuno per rimuovere i frammenti di ghiaccio ardente, per avvertire la terra sotto i piedi, per asciugare le lacrime. Uomini divisi in gruppi da 2 a 10, a decine di migliaia di mani che si aprono alla pioggia. Mani gonfie, ridotte in schiavitù, ignorate, infilzate, aborrite, infagottate, lasciate a languire nelle strade di nebbia indistinta, strade maledette di cadaveri amorfi, come carcasse di manzi guarniti, ardono dal buio fino al buio. Lacerano tutti i veli srotolati, tutti i lenzuoli del mondo morto, ronzano rovesciando tavole di uccelli sacrificali, e baby bombe azzurre fanno esplodere chi fruga tra i rifiuti, tra le ceneri infuriate fanno smorfie, piccole agonie.
mille topi analfabeti, assonnati, tormentati, corrono come mute di cani e dormono negli scoli tra urine ed escrementi, bocche sporche, occhi vitrei, marciano scarti di umanità, sbattono il tamburo di sangue, s'affrettano nelle strade, sepolti vivi, bruciati nei loro letti, in nome di crociate non sanzionate dalla legge di nessun salvatore.